La prima giornata del campionato Under 14 provinciale dal Garden Sport di Mili, le telecamere della Wii Sport e la voce di Antonio Caroè, grazie all'ausilio delle immagini a cura di Daniele Rando, è pronto a raccontarvi della sfida tra Città di Messina e Aga. Da una parte la formazione di mister Gentile, dall'altra quella di Gianplacido Centorrino. Il Città di Messina oggi in maglia rossa che si schiera con Russo, Forestiere, Pilato, Alessandra. Con il numero 5 La Guidara, 6 Bancheri, 7 Tavilla, 8 Martorana, 9 Fiamingo, 10 Centorrino, 11 Totaro. Ingresso in campo delle due squadre in giallo-blu rispondono gli avversari dell'Aga Messina. Qui a centrocampo per stabilire a chi andrà il primo possesso. È tutto pronto per raccontarvi del primo tempo che si apre con il Città di Messina alla battuta che attacca da destra verso sinistra, viceversa l'Aga Messina. Subito Città avanti con il calcio d'angolo, pallone sul primo palo, prova a girare Tavilla, manda però la sfera sul fondo. Dall'altra parte è l'Aga a rendersi pericolosa con questo tentativo dalla distanza affidato al numero 15 Dulcetta. Il pallone però si perde sul fondo. Bella qui invece la chance per il Città di Messina con il pallone sulla destra, scappa Tavilla che riesce a prendere anche il fondo, si smarcano i compagni, lui mette il pallone in mezzo e arriva il tocco vincente da parte del numero 4 Alessandra che porta in vantaggio il Città di Messina. Bella la giocata sull'out destro, pallone dentro, è facile il tocco del numero 4. Ora Tavilla prova ad accendersi, salta un avversario, va Tavilla col destro, pallone tra le braccia del portiere di Bella. Prova a reagire dall'altra parte l'Aga Messina, qui un batteri al limite dell'area del Città, pallone qui bello in profondità per la conclusione vincente con il mancino da parte del numero 8 Francesco Sergi, il classe 2005, mette la firma e porta sull'1-1 la partita. Tutto da rifare al Garden Sport di Mili quando arriva anche il duplice fischio da parte del direttore di gara. Fino a questo momento al gol del numero 4 Alessandra per il Città di Messina ha risposto l'Aga con la rete da parte di Sergi. Prova ancora a scappare, a involarsi verso la porta. Qui Alessandra, il portiere di Bella, interviene. C'è un calcio di punizione affidato al numero 7 Tavilla. Si aspetta il fischio, parte Cavilla con il destro e porta in vantaggio il Città di Messina. Ancora un gol, il terzo di giornata. Il Città di Messina si riporta avanti con la rete di uno dei migliori in campo, Tavilla. Risultato di 2-1 quando arrivano i primi cambi. Entra Bonsignore al posto di Fiamingo nelle fila del Città di Messina quando arriva questa bella conclusione, la parata di Di Bella, ma sotto porta interviene in maniera vincente ancora una volta Samuele Alessandra, doppietta per lui, 3-1 Città di Messina. Sembra essere finita la partita, occhio però all'Aga, squadra in possesso di grandi qualità. Qui Tavilla ci prova ancora per il Città di Messina sul calcio di punizione, Di Bella non è perfetto, arriva poi il pallone allontanato dalla difesa dell'Aga Messina che si ripropone in avanti con il neo entrato e numero 14 Federico Pino che porta sul 3-2 i suoi. Prova a rimontarla l'Aga Messina con la rete del neo entrato Federico Pino. Arrivano i cambi alle file del Città di Messina, tra gli altri entra anche il numero 12 Gualberti. Ancora Aga, azione sulla destra, pallone che rimane lì, fallo da calcio di rigore secondo il direttore di gara. Questa sbracciata non viene tollerata dall'arbitro dell'incontro, allora sul punto di battuta è ancora Federico Pino che va col destro, batte il portiere e porta sul 3-3 il risultato. Tutto da rifare al Garden Sport di Mili, gli ultimi assalti da una parte e dall'altra per il Città di Messina con il solito Tavilla che mette il pallone di poco alto sopra la traversa. Occhio però agli ultimi affondi dell'Aga Messina che ci crede di più, pallone ancora qui sul centro-destra dentro per la conclusione vincente che vale il gol del 4-3. Arriva il primo vantaggio di giornata dell'Aga Messina e sarà quello decisivo che probabilmente varrà i 3 punti. Finisce così infatti al Garden Sport di Mili 3-4 tra Città di Messina e Aga. Un cordiale saluto amici della Wii Sport e alla prossima.